Allora, Solieri, cosa ci racconti? Stai casualmente mangiando un piatto di pasta che dovrebbe essere più lucida all'aspetto Allora adesso la rendo un po' più lucida La pasta è secca, questa idea di secca è asciutta è come la tua tagliata è secca, è secca Ciao Matt Ciao Va bene dai Vado a drugarmi Dove vai? Non è vero Insomma fammi qualche imitazione tipo l'imitazione di Joelle in discoteca È vero, è vero, è vero E fa l'imitazione di Matt Matt che guarda una ragazza Pensa che è la prima volta che ho visto Solieri Io lo vedevo come chitarrista di Vasco negli anni Ottanta Quindi cazzo per me è cazzo di Teresa Invece c'era uno speciale, non mi ricordo, ancora vivo Massimo Uno speciale che a me c'era, tipo la telecamera che saliva sul pulmino E c'era lui che faceva imitazioni di Enzo Tortora Ma quest'anno c'è una nuova entry nella band Abbiamo trovato praticamente Abbiamo trovato un Sosia Siccome Cucca è andato a vivere alle Canarie Abbiamo casualmente trovato in Romania Io sono arrivato adesso Scusa se te lo dico Io ho a me con il fratello Corsello Ma tu suona sax anche in Romania? Io suono bella laica E io soprattutto buttacolo Ma come? Dove vai? Dove lavori? Io se vuoi ti trovo lavoro anche te Ma che genere di lavoro mi trovi? Tre settimane, tutte tre sere Io ti do dieci euro a quattro ore Ti stai bene? Ho capito Ma lei fa la cantante, come osi? Ma io ti faccio fare due lavori Tu canta prima e dopo a fare pompeo Sempre con bocca su frate Ok Tu canta e che te frega Ho capito, ma tu cosa fai? Io butto il culo Ma in che tu? Cioè te lo buttano? Lo butto agli altri Ah, ho capito Ti metto tutti agli altri, altri, altri E il sax? Dai che strumento? Io ho venduto Io ho venduto a Frank Hai venduto il sax a Frank? Sì, suona lui adesso Io non suono Io metto il sax in sequenza E metto il sax in sequenza? Io canto e butto qui Vabbè E direi di concludere Con un'imitazione che ormai è diventata un classico La mia Quando stamattina sono arrivata Con gli occhiali Abba chiamata Non ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio Non è stanca, eh Ho giocato il buracchio tutta notte Non ce la posso fare Non ce la devo mettere alle 6 Ho giocato il buracchio tutta notte Ho giocato il buracchio tutta notte